mmm ottimo, una cosa speciale ciao e quando siete tornati da Monte Carlo, un'ora fa, non potevamo perdere la festa sarebbe un triste cambio e so che dal dolore dovrei nascondermi andrea, piangele ma piangele chi era tu ti tu ti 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 goberto sarebbe un triste cambio e so che dal dolore dovrei nascondermi Faccio il famigliere. Mi sei mancato. Faccio l'autista! Lo sapevo. Voi là, servo, le devi guadagnare le 20.000. E mica ti pago per rompere le bade agli ospiti. Su, su, morsi, morsi! Ti devo dire due cose. Una è che ti amo. E l'altra... L'altra me la dici dopo. Scusi? Comendatore? Scusi, lei permette, vero? Scusi? Scusi. No, perché volevo vedere una cosa, ecco. Oh!